Censire in un registro i terreni incolti per renderli poi all'agricoltura è la Banca della Terra, un progetto messo a punto dalla Regione per rafforzare una delle voci basilari della nostra economia. L'agricoltura è una voce fondamentale, cioè il nostro settore primario, e grazie anche ai nostri agricoltori i prodotti di altissima qualità che continuano a dare e che sono protetti anche da marchi a livello internazionale continuano ad essere uno dei motori trainanti della nostra economia. L'agricoltura è una voce importante nell'economia del Veneto ed uno dei comparti che, perlomeno in alcuni settori, ha patito meno contraccolpi dalla crisi. Una risorsa che la Regione intende incentivare, difendendo al contempo il territorio del dissesto idrogeologico. Un'iniziativa possibile attraverso la Banca della Terra. È una banca praticamente che ho proposto a livello regionale che prevede un censimento di tutti i terreni agricoli e boschivi abbandonati di proprietà regionale, comunale e provinciale, ma anche di privati, che praticamente possono essere dati in cambio di un affitto minimo a giovani agricoltori che intendono bonificarli, piantumarli e quindi anche prevenire il rischio di dissesto idrogeologico, ma soprattutto per valutare il nostro patrimonio ambientale a livello regionale. Un progetto come la Banca della Terra intende essere una risposta concreta ad un'esigenza reale del territorio. Questa proposta mi è arrivata da moltissimi giovani agricoltori, ma anche dei singoli cittadini che mi hanno detto: ma perché abbiamo tutte queste aree incolte e non possiamo in qualche modo recuperarle? Ancora ladri in azione nel Bassanese e sempre all'ora del tramonto. L'abitazione presa di mira questa volta è una palazzina condominiale di via Manzoni